Sei lontano ormai e ai giorni passati il mio pensiero va al mio amore primaverile ormai perso, mentre cado, ricado e cerco di alzarmi e niente ormai mi fa più male. Il mio naso odora per l'ennesima volta la terra che mi ha generato. Mentre scappo, corro e sento i rumori di questa guerra e i miei poveri vestiti coprono il mio straziato corpo. Penso alla morte per non voler più soffrire. Cammino, guardo, piango e le lacrime si confondono al mio sangue e al fango e alla pioggia che ancor di più cade sulla mia testa come gocce e scendono le bombe sulla città. E pensare che eri mia e pensare che mai più cruento distacco fu un amore stroncato dalla morte, la stessa morte che ora cerca di conquistare quest'ultimo figlio dell'Apocalisse. Sono nato libero, felice, inconsapevole, e ora chi mi ordina di essere succube? Chi mi seduce ad essere solo? Vorrei che tutto questo fosse un incubo da cui poter svegliarmi per trovarti nel letto accanto a me, accarezzandoti mentre tu chissà che sogni. Amore mio, libera adesso le tue ali in volo e scappa da qui anche senza di me, verso il cielo, in alto, sopra le nuvole, lassù dove gli aerei non possono arrivare. Tu che puoi, salva la tua anima, perché io qua giù, con l'odio, la venderò al diavolo, quel diavolo che si impadronisce degli uomini, che folli si ammazzano l'un l'altro. Sì, ci rincontreremo, anche prima di quanto pensi, perché la morte può strapparci da questa vita, può soffocare gli amori appena nati, ma mai l'eternità che risiede nei nostri cuori. Amore mio, dove sei? L'amore dov'è?